ascolta più volentieri i testimoni che i maestri, o se ascolta i maestri lo fa perché sono dei testimoni. Questa affermazione di Papa Paolo VI è proprio un'affermazione che potrà accompagnarci in occasione di questo congresso sul Beato Padre Maria Eugenio. Infatti il Padre Maria Eugenio, carmelitano scalzo, è uno di questi testimoni privilegiati, un mistico e un maestro, è la tematica del nostro congresso. Infatti, tanto marcato dalla spiritualità carmelitana, specialmente dai tre dottori del Carmelo, Santa Teresa di Gesù, San Giovanni della Croce e Santa Teresa di Gesù Bambino, lui ha camminato nell'esperienza di Dio, nell'intimità del suo cuore, cercando di rendere conto della sua esperienza condivisa nella sua comunità, nella sua famiglia carmelitana e attraverso anche il servizio che fu il suo a livello pastorale. Posso segnalare che come vicario generale del nostro ordine ha specialmente lavorato per questa istituzione nostra che è il Teresianum. Perciò la nostra facoltà del Teresianum, in collaborazione con lo Studium di Notre-Dame de Vie, è particolarmente lieta di proporre oggi questo congresso sul Padre Maria Eugenio. Vorremmo durante questa giornata specialmente cogliere il significato della sua dottrina spirituale attraverso il suo libro, che è un capolibro, un riferimento per la storia della spiritualità ormai, Voglio vedere Dio. Vorremmo più precisamente in questo nostro cammino poter evidenziare il contributo del Padre Maria Eugenio alla teologia della vita spirituale, della vita mistica, come un contributo profetico, siccome non c'è nessuna teologia che non abbia la sua ripercussione diretta, importantissima, nel cammino della Chiesa, nel cammino nostro, cammino di fede, cammino di incontro e di relazione interpersonale con il Signore stesso, condivisa sempre in una realtà comunitaria ecclesiale. A nome della nostra facoltà vorrei dare il benvenuto a tutti voi che siete presenti per questo congresso, in modo particolare ai membri dell'Istituto Notre-Dame de Vie. Preciso che lo Studium di Notre-Dame de Vie è aggregato alla nostra facoltà e che la nostra collaborazione, mi pare, è molto, molto proficua. Un benvenuto particolarmente anche ai relatori di questa giornata, siate i benvenuti e sono sicuri che il vostro apporto giustamente ci aiuterà a camminare nel senso di una conoscenza più profonda della testimonianza del Padre Maria Eugenio. Adesso, senza altri indugi, concedo la parola al padre professore Silvano Giordano, vicepreside della nostra facoltà, che presiede la seduta di questa mattinata. Grazie mille.